Ruolish di Linda Spevacic, nata nel 1945, compone musica corale e tonerna. Ha oltre mille composizioni e arrangiamenti pubblicati e ci propone un lavoro tonificante, pieno di meravigliosi contrasti in una tessitura vocale assai dinamica. Plaudite, plaudite, battete le mani, salite, ripetete il canto. Un motivo ricorrente che alimenta l'eccitazione e l'intensità. Questo è un pezzo eccezionalmente creativo che valorizza la musicalità del coro in un'istituzione molto emozionante. Per tutti noi è coro di Ruolish. Ruolish di Linda Spevacic, nata nel coro in un'istituzione molto emozionante. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.